Ogni leggenda ha un inizio. Ogni eroe ha una storia. Parti per un'avventura iniziata 25 anni fa e modella il destino di un mondo dove l'unica speranza per il futuro risiede nei segreti del passato. Qui è dove l'avventura ha inizio. Preparati a fare la tua parte. The Legend of Zelda Skyward Sword. Solo su Wii.